E' stai! Andiamo! Stai! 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 Ascolta, l'asino non ha la carne trasparente! Basta! Bravo! Stai! Andiamo! Andiamo! Sempre in vantaggio! Gentilino! Gentilino, pure! Vieni qui con noi! Vieni qui! Stai facciamo un po' la sede, eh? Tra l'altro levate da alle fanno! No! Bravo qui! Andiamo qui! Andiamo qui! Andiamo qui! Tra l'altro levate da alle fanno! Se nessuno si darà un cazzo voi? A noi nessuno si darà un cazzo! Non abbiamo visto macerati! Ora noi non ne abbiamo un cazzo! No! Dai! Dai! Tanti, tanti! Oh no, Miki scusa! Non è che può fare tutto Bob! Non è che posso fare tutto? Niente! Vieni! Andiamo adesso! Andiamo adesso! Andiamo adesso! Testa! Andriè! Testa! Andriè! Ah! Ehi! Chi? Si vede? Alessi! Questo è inferiore! Ma cosa faccio? Ah! Non la chiamati! Non sono un ottimo di delirio! Lui! Lui!